vengono rubati 119.000 bitcoin. All'epoca erano 72 milioni di dollari, che erano comunque tantissimi. E dopo un mese abbiamo fatto tipo il primo milione di profitti. Secondo mese abbiamo fatto 4 milioni. Noi in 7 mesi abbiamo pagato 72 milioni di dollari. Negli ultimi 2 anni abbiamo fatto un profitto di circa 12 miliardi di dollari. In azienda siamo 100 persone. Lui è Paolo Ardoino ed è l'amministratore delegato di Tether, un'azienda cripto che gestisce più di 100 miliardi di dollari e che genera 12 miliardi di profitti. Inoltre è anche CTO di Bitfinex, uno dei principali exchange di criptovalute. Infatti, se cercate tra i wallet di Bitcoin più grandi al mondo, nei primi posti ci sono i vari wallet di Bitfinex. Ah, e se non avete idea di come funzionano le cripto, andate a vedere un po' di video che ho fatto a riguardo, ve li linko in descrizione. Comunque, nonostante Paolo sia uno dei numeri 1 al mondo in ambito cripto e nonostante secondo Forbes sia uno dei pochissimi italiani nella lista dei miliardari, in questa chiacchierata è stato super aperto e disponibile. Mi ha raccontato tutta la sua storia e non ha omesso anche i vari problemi che ha avuto, come quando gli hanno rubato l'equivalente dei 6 miliardi in Bitcoin. Era da un bel po' che volevo intervistare Paolo e per avermici messo in contatto devo ringraziare i ragazzi di Plan B, un evento che si svolge ogni anno a tema cripto a Lugano, quest'anno il 25 e il 26 ottobre, e vi lascio un po' di informazioni in descrizione. Ora partiamo dalle origini. Io ho fatto il PNI, Piano Nazionale Informatico, ad Albenga. In realtà ho iniziato a programmare quando avevo 8 anni. Vivevo in questo paesino chiamato Cisano sul Neva, 600 persone. I miei lavoravano come dipendenti, uno comunale e l'altro dell'Enel, mio padre. Di pomeriggio andavano a aiutare i miei nonni che erano in campagne. Mio padre, lavorando all'Enel, negli anni 80 e 90, è una delle prime aziende in Italia che ha investito nel mondo computer. E a un certo punto mio padre ha dovuto imparare a usare il computer, se ne è innamorato lui, però non aveva molto tempo. Cosa ha fatto? Ne ha comprato uno. Io prima avevo lo ZX Spectrum e altri, ha portato a casa un 286 e avevo 8 anni. E mi ricordo che mi aveva detto: guarda che questo costa 2 stipendi. Che linguaggio c'era al tempo? Avevo iniziato da Basic, poi ero passato col tempo a C, poi C++, Java. Sfortunatamente quando ho fatto liceo, dal 97 al 2002, non c'erano professori di informatica al liceo, quindi noi praticamente finivamo che facevamo 10 ore di matematica alla settimana. Però quello secondo me mi ha aiutato moltissimo perché ti insegna un pensiero analitico. Specialmente perché tu già programmavi per i cavoli tuoi, quindi a quel punto la matematica compensava. Secondo me la programmazione è qualcosa che puoi imparare da solo, la matematica è molto più difficile. E facevi dei progettini già? C'erano delle cose su cui lavoravi per i cavoli tuoi? Ero partito dai giochi. In realtà uno dei motivi per cui mi sono innamorato dell'informatica è che tutti i miei amici sapevano disegnare, facevano 1000 cose. Io ero una schiappa in tutto. Programmare era un modo per invitare le persone nel mio universo. Per me l'universo, la qualità erano i giochini, cioè erano i giochi, però in un qualche modo era un modo per esprimerti. Ho fatto un gioco in realtà, però lì ero già all'università, post liceo università, si chiama Worldwide, che ha avuto un po' di successo in Italia, era tipo Risico, però con mappe reali. Hai detto università? Che università hai fatto? Computer Science a Genova, quindi matematica applicata all'informatica, non ingegneria, ma era praticamente sotto dipartimento di matematica. L'hai decisa perché era il tuo percorso, ti piaceva, hai detto non ho dubbi. Sì, perché poi un'altra cosa che ho fatto molto da piccolo, di nuovo verso i 10 anni, ho iniziato a usare Linux, quindi super appassionato mondo open source. C'era il movimento Hackers Underground in Italia, che era molto vibrante, tantissimi molto bravi che hanno poi pubblicato degli ottimi pezzi di codice o degli ottimi software tipo Redis, che è un database. È stato creato da Salvatore Sanfilippo, che anche lui faceva da parte della scena hacking underground italiana. Quindi era un po' un hacker anche. Hacker buono, vuoi scoprire come funzionano le cose, no? Certo. Non vuoi romperle, quello è, sì, nel gergo si chiama cracker. Hai fatto qualche operazione da hacker nella tua giovane età? Direi di sì, non si può dire molto, semplicemente per curiosità. Hai sempre comunque riportato i problemi poi agli amministratori di sistemi. Quindi controllavi, magari c'era una falla dentro l'azienda X, riportavi? Hacker etico, sì, sono famosi. Ti hanno fatto delle proposte, sai che spesso gli fanno le proposte? Sì, ho ricevuto varie offerte per lavorare per varie società, cyber security, sempre nel mondo italiano. Partecipavo agli hack meeting, l'ultimo che ho fatto era stato nel 2004 a Bologna, quindi da lì man mano ho iniziato a farmi conoscere. Sono sempre stato un appassionato sia di sicurezza che di privacy, di decentralizzazione. All'università infatti ho iniziato a lavorare ancora prima di Tor, che è un sistema di privacy e anonimità. Ho iniziato a lavorare su un programmino per modificare il tuo computer per far sì che tutte le tue connessioni automaticamente diventassero private. Quando mi sono laureato ho fatto 2 anni di ricerca all'università. Italia? Sì. Progetto bellissimo secondo me, che in realtà mi ha formato molto la mente. Io sono sempre stato appassionato di sci-fi. Da Asimov, il mio libro preferito è Il ciclo delle fondazioni. Lì ho lavorato su un progetto che mi ha portato a capire molto di quello che volevo fare poi dopo da grande, per dire. Era un sistema di telecomunicazioni per campi di battaglia. Noi come ricercatori siamo stati assunti da un ente per sviluppare questo progetto. Il concetto non era tanto la guerra, cioè tu devi pensare
pensare che quando ci sono catastrofi, cioè non era solo per campi di battaglia ma anche per catastrofi, il punto è che tu pensi alle persone che sono in una situazione difficile, sono lontani dalle famiglie, sono magari lontani dai commilitoni, la tecnologia deve aiutarli, tu devi creare il sistema più efficiente, più privato, più veloce, più resiliente per permettergli di comunicare o con le famiglie nel caso di catastrofe o con commilitoni, eccetera eccetera. E quello mi ha portato a pensare e a valutare in modo molto importante il concetto di appunto decentralizzazione e di sistemi peer-to-peer. Quando ho iniziato a utilizzarlo io era molto point-to-point, no? E invece ora è tutto centralizzato nelle mani di Amazon, Google e Microsoft. Avevi qualche mentore, qualche persona che ti ha ispirato in questa crescita? Linus Torvalds, poi Eric S. Raymond, che ha scritto un libro molto interessante, si chiama The Cathedral and the Bazaar. Tutti secondo me dovrebbero leggerlo perché dimostra la differenza tra sistema monolitico, Che è la cattedrale. che la cattedrale è bellissimo, no? Però togli un contrafforte alla cattedrale e cade tutto. Dall'altra parte vedi il bazar, dall'esterno sempre incasinato, rumore, un po' sporco magari, però se crei un problema al bazar, un negozio chiude, se ne crea subito un altro, perché il bazar è fatto dalle persone, è fatto da interazioni, invece che essere un unico bellissimo monumento. Post università, dottorato, non è bellissimo fare il dottorato in Italia secondo me, la ricerca è poco pagata. Come hai vissuto quella fase e cosa è successo dopo? Mi ricordo che, ricordo male, venivano pagati 800 euro al mese per lavorare su un appalto che sarà costato qualche centinaia di milioni di euro. A un certo punto mi sono un po' rotto le scatole. Come curioso mi sono interessato al mondo della finanza, però non ho mai studiato finanza di per sé. Ho imparato a programmare nel mondo della finanza. Una cosa sapevo fare bene e cercavo di adattarla a tutto. E quindi ho iniziato a lavorare per una società prima in Svizzera per creare un sistema di gestione portafogli molto semplice e poi mi sono dedicato a sviluppare sistemi di portafogli complessi. Infatti poi ho creato la mia startup a Londra, si chiama FinCluster, e sono partito con sviluppare sistemi di portafogli per banche, per hedge fund. Quindi in realtà ho avuto la possibilità di imparare in modo molto dettagliato tutte le intricasi del mondo finanziario, dietro le quinte io vedevo tutto e quindi riuscivo, un po' come Matrix, riuscivo a capire tutto quello che succedeva e reimplementandolo dal punto di vista codice. Però non è facile conoscere come funzionano le opzioni, i derivati, i sistemi complessi. Quello come l'hai studiato? In realtà è matematica semplice, cioè rispetto alla matematica che facciamo all'università o che dovevi fare per la crittografia, la parte finanziaria sono somme, sottrazioni, divisioni, qualcosa di un po' più complesso, ma devi avere tanta pazienza perché non sempre trovi qualcuno che te la spiega. Come hai imparato? Provando e facendo reverse engineering di altri sistemi, cioè io guardavo quello che i sistemi bancari che esistevano in quel momento lì e ricavavo le formule e poi le reimplementavo nei nostri sistemi. Infatti poi quello mi ha portato a Bitfinex come primo lavoro nel mondo Bitcoin. Raccontami prima la tua startup, nel senso che comunque avevi già un atteggiamento quindi imprenditoriale, no? Sì. Avevo un'idea, facciamo una startup. Com'è nata questa idea? L'idea era, abbiamo avuto successo con il piccolo software creato in Svizzera, proviamo a creare un'azienda intorno a quel prodotto. Ok, perché il software era per un'altra azienda, quindi dovevi Sì. creare uno proprietario. Esatto. Cosa faceva di preciso questo software? Gestione, posizioni, portafoglio clienti. Innanzitutto un cliente può avere dei bond, delle azioni, può avere delle opzioni, dei derivati e il sistema aggregava tutte queste informazioni, prendeva tutte le informazioni da tante banche, tanti sistemi di trading diversi. Era più un modo per cui visualizzare il portafoglio. Sì, ma anche poi per fare trading. Da un unico portafoglio il sistema era collegato con 10 banche diverse o 50. Comunicava. Esatto. Da un unico sistema potevo vendere sia il bond che il derivato. Esatto. E poi da lì quindi abbiamo iniziato a trovare dei clienti sulla piazza londinese. Era la piazza insieme a New York più importante al mondo per quanto riguarda commodity trading o finanza in generale. Hai preso investimenti per questa startup? 2 o 3 investimenti, io mi ricordo in tutto abbiamo preso 350.000 euro di investimento, una faticaccia. Non tutti si rendevano conto dell'importanza di un software del genere. Era un B2B comunque. Sì, molto B2B. E poi la banca forniva il servizio, lo personalizzava e lo forniva al proprio cliente. Esatto. Come mai hai smesso? Cioè io avevo iniziato questa startup nel 2012 con quella che poi è diventata mia moglie e anche con un altro ragazzo di Genova. Novembre 2014 arriva una persona, uno dei soci di uno dei nostri clienti aveva un exchange, si chiamava Bitfinex e lui mi racconta dei problemi che avevano perché nel 2014 il mondo degli exchange era completamente diverso da quello di oggi. Quello di oggi è tutti gli exchange sono ad alta frequenza. Nel 2014 le cose erano un po' diverse, ce n'erano solo 5 o 6, oggi ce ne sono 500 e quei 5-6 sembravano quasi degli e-commerce di Bitcoin piuttosto che degli exchange veri e propri. Però nel 2013 è stato il primo anno in cui Bitcoin ha superato la soglia dei $1.000, poi è tornato indietro. Il fatto che è cresciuto molto velocemente con tanta volatilità ha portato tantissimo interesse a livello mediatico, quindi con questa nuova domanda, nuovo flusso di clientela, questi sistemi non erano adatti e quindi questa persona, Giancarlo De Vasini, che è l'attuale CFO di Bitfinex e di Tether, e abbiamo parlato un pochino
giorno e io ho detto guarda, io la mia startup, se vuoi ti posso un po' aiutare a rendere il sistema più efficiente, però un'ora al giorno. Bene, Giancarlo De Vasini è il fondatore di Bitfinex. Ad oggi CFO sia di Bitfinex che di Tether. Anche lui Forbes stima che abbia un patrimonio miliardario. Giancarlo De Vasini e Paolo Ardoino si sono trovati nel momento giusto. Paolo, un brillante informatico appassionato di decentralizzazione, e poi Giancarlo con tra le mani uno dei primi exchange, senza però una solida base tecnologica. Questo incontro è stato perfetto e ha cambiato la sorte di entrambi. Tu conoscevi già le cripto in quel momento, no? Ho letto di Bitcoin e mi ero innamorato del Bitcoin nel 2013. Ho letto il white paper. Innanzitutto ci sono due componenti del mondo Bitcoin. Lo strumento blockchain, che è la prima cosa che devo dire mi ha affascinato. Tornando indietro ai miei interessi, dimostra che si può creare un sistema molto complesso, decentralizzato, che sia resiliente a catastrofi. Quindi si risposava al progetto che avevo fatto poi in ambito di ricerca. E poi c'è la parte monetaria, libertà, poter avere controllo sui propri soldi, estremamente importante. Avevi provato a minare Bitcoin al tempo oppure... Nel 2013 c'erano già gli ASIC, quindi era già difficile minarlo con una CPU. Per chi faceva i soldi era nel 2010-2011 facevi un sacco di soldi minando Bitcoin. E non li vendevi, diciamo. Sì, chiaro. E neanche comprati, immagino. Però. Sì, comprati, quasi mai venduti. E da matematico, quando hai una moneta che è basata sulla matematica e non è gestita da persone, secondo me è il sistema ultimo. Sono stato sempre un po' anarco-libertarian, non è il termine giusto, però... Anarcocapitalisti, siamo sì. Team anarcocapitalisti, dai. Sì, direi di sì. Non tutto quello che nel mondo anarcocapitalista coincide con la mia visione. Io mi sento parte di una società e penso che si debba contribuire a una società, ma sfortunatamente la società che abbiamo oggi non è quella che io posso idealizzare, perché gli incentivi della società di oggi non sono completamente allineati con le persone. In realtà le persone sono l'asset più importante della società. Sì, il sistema di incentivi è sempre complicato, no? L'incentivo del singolo deve coincidere con l'incentivo della massa e è molto difficile che succeda nei sistemi complessi. Torniamo a De Vasini. L'hai conosciuto? Ti dedico un'ora al giorno per trasformare l'infrastruttura tecnologica del tuo rudimentale exchange. A tempo quanti utenti faceva? Aveva qualche migliaio di utenti al giorno. Ok, quindi piccolo rispetto ad adesso, insomma. Sì, molto piccolo, però era abbastanza, perché questi iniziavano a integrare sistemi di trading ad alta frequenza. In realtà io ero stato preso e selezionato per portare un sistema di trading americano, una tecnologia americana, e integrarla in Bitfinex. Come facevi un'ora sola? Ero abbastanza bravo. Il mio problema è che io ti dico un'ora e poi... È tutto il giorno. Esatto. Okay. E quello poi ha creato, infatti, mi ha portato a dire, vabbè, basta con la startup, quella è la mia strada. Come hai fatto a mollare la startup? Addirittura ho deciso di chiudere e ridare i soldi. Quando Giancarlo mi ha detto, vieni e integra il software che abbiamo identificato come quello giusto per la piattaforma Bitfinex, io mi sono messo a lavorare, ho iniziato a lavorare ore, nottate, ci lavoravo tutto il tempo che potevo. Il problema è che questo sistema che era stato identificato era principalmente scritto in C, ma era un sistema di trading normale, spot trading si chiamano, mentre Bitfinex aveva già delle funzionalità molto avanzate, si chiama margin trading, e poi c'era il peer-to-peer lending, e questa società il problema è che non aveva il supporto per quelle funzionalità. Quindi quello che doveva essere un aiuto informale da un'ora al giorno convince Paolo in realtà a mollare la startup e farlo full time. Il suo mandato era quello di integrare un software americano per riuscire a migliorare la parte di trading, però secondo Paolo questo software non era adatto. E ho detto, Giancarlo, siccome tu mi stai pagando per niente, e lui mi dice, guarda, va bene, però io ho bisogno di trovare una soluzione. Io gli dico, guarda, come la soluzione è che te lo scrivo io. Rifare tutto da zero. E lui mi dice, ma sei sicuro? Perché a me tutti dicono che è un casino, che nessuno sa farlo, che è troppo complesso. Siccome io te lo faccio. Okay. Mi chiede quanto tempo ho bisogno. Io dico, un anno. Ma da solo? Sì, da solo. Però non è che per un anno ti lascio lì nel dubbio. Nel frattempo io sviluppo un sistema nuovo e poi ogni mese ti faccio un aggiornamento per migliorare quello che hai, così che riesce a gestire la crescita. E così ho fatto. Cioè io sono partito che il sistema di trading gestiva 50 ordini al secondo. Ad oggi, 2024, gestisce 1 milione di ordini al secondo. Dopo 2 o 3 mesi gestiva già 200-300 ordini al secondo. E quindi c'è stata questa crescita che poi ha portato, quando io poi ho finito di sviluppare il nuovo sistema di trading, l'ho potuto rimpiazzare e ha portato un boost alle performance molto importante, però i clienti erano già contenti, quindi erano già fidelizzati perché il sistema che avevano man mano reggeva. Come hai fatto? Che competenze avevi aggiunte a un normale programmatore che ti hanno permesso di fare questa cosa? Il fatto che vengo da un mondo di reverse engineering, da un mondo di gestione di sistemi molto complessi ad alte performance e distribuiti. Cioè, quando io ho lavorato nel mondo come ricercatore, dovevo pensare a costruire un sistema da bassissima latenza, estremamente resiliente. Quindi io mi sono sviluppato il mio sistema di trading, non c'era nessun libro su come farlo. Innanzitutto avevo imparato comunque coding lato finanza nella startup. Non è difficile fare un sistema di trading. Il spot trading è molto facile. C'è un imbuto di ordini in entrata, un order book, 2 order book in
realtà bid e ask, venda e acquisto, e li devi ordinarli semplicemente. Il bid metti in alto quello col prezzo più alto, e ask metti prima quello col prezzo più basso. Sì, la teoria è molto semplice. Ci sono delle strutture dati che si chiamano alberi binari, tipo Red Black Tree, eccetera eccetera, che fanno già tutto questo. Non c'è niente di nuovo. E dov'era la sfida tecnologica? La sfida tecnologica era la parte di margine e la parte di peer-to-peer lending. Cioè, per la parte di margine la complessità sta nel creare dei calcoli matematici estremamente efficienti per capire se un utente ha abbastanza collaterale per sostenere una posizione. E lì la mia full immersion di matematica ha aiutato. Comunque il trading a margine è quello che io non consiglio perché è molto rischioso. Come sapete, io sono un fautore degli investimenti passivi, buy and hold, e di piattaforme ce ne sono varie, ma la mia preferita è Trade Republic, di cui sono ambassador ormai da quasi 1 anno e mezzo. Lo uso per investire in ETF, obbligazioni, azioni, materie prime, anche un po' di cripto. Io non sono uno scellerato che ho l'intero portafoglio chiaramente in criptovalute, sono un po' più classico, e anche se non ho 100 miliardi, comunque percepisco i miei interessi sulla liquidità non investita e li ricevo mensilmente, quindi non fa male. Se mi seguite sapete che sono stato da loro in Germania, a Berlino, per vedere come funziona l'azienda. Ho anche parlato con il fondatore e presto tornerò da loro per fare altri video. Se anche voi volete iniziare a investire i vostri soldi, crearvi un portafoglio e ricevere interessi sulla liquidità non investita, vi lascio il link in descrizione e potete provare, perché si fa veramente in 5 minuti anche solamente con €1. Cosa hai chiesto in cambio per mollare la tua startup e dedicarti 1 anno a questa cosa? Niente, uno stipendio, basta. No Sì. quote? No, poi le quote sono arrivate in un momento molto interessante di Bitfinex. Io chiudo la mia startup, dico vabbè, ok, ora mi dedico solo a Bitfinex. 2016, 2 agosto, Bitfinex viene bucato. Da quanto tempo lavoravi da loro? Lavoravo come senior software engineer per la parte solo trading a full time da 3 mesi. Ho fatto 1 anno completamente fuori in cui io sviluppavo le cose, chiudo la startup, do i soldi indietro e poi mi dedico a questa cosa. E poi Bitfinex viene bucato. Vengono rubati 119.000 bitcoin. All'epoca erano 72 milioni di dollari, che erano comunque tantissimi. Giancarlo mi chiama, mi dice: io ho un'idea per ripagare e dare soldi a tutti, è molto difficile, però io non voglio gettare la spugna. Quindi io mi occupo di tutto questo, se solo se tu prendi in mano tutta la parte tecnologica. È stato un po' un salto nel buio, in realtà per tutte e due, nel senso che abbiamo fatto secondo me qualcosa che dovrebbe essere scritto nei libri di storia. Abbiamo dato la possibilità a chi era stato affetto dall'hack di essere compensato in 3 modi. Gli abbiamo dato dei token, abbiamo creato un nuovo token, si chiama BFX, che gli dava 3 opzioni. 1, potevano venderlo nel mercato contro dollari. 2, potevano aspettare e noi con i profitti di Bitfinex col passare del tempo l'avremmo ritirato $1. Cioè noi abbiamo creato 72 milioni di questi token. Debito, praticamente. Esatto. E poi abbiamo detto aspettate, man mano che noi facciamo dei soldi, li usiamo quei soldi per comprarvelo $1. Così Avete fatto un debito in earn-out praticamente. Sì. Avete detto i nostri clienti sono stati derubati, adesso noi abbiamo un debito verso di loro hanno un token che verrà nel tempo ripagato, ma lo possono vendere se vogliono prima. Esatto. O, terza opzione, possono convertirlo in equity. E lì, secondo me, è stata la genialità. Noi siamo stati giù per 7 giorni. Giancarlo mi ha detto, tu devi ripartire con la piattaforma entro 7 giorni. Io quindi non ho dormito per 5 giorni, perché mi sono dovuto guardare tutto il codice, ho riscritto un sacco di pezzi, e siamo ripartiti dopo 7 giorni. Ovviamente i clienti che c'erano, appena abbiamo riaperto i cancelli, hanno ritirato un sacco di bitcoin. Però poi a un certo punto non è che c'erano tanti posti dove andare. Quindi iniziava lì da settembre, ottobre, novembre 2017 la bull run. Nel 2016, scusa, la bull run. Sì, che è durato 1 anno, certo. Esatto. Allora sono rientrati. Dopo un mese noi eravamo di nuovo il primo crypto exchange per volume. Dopo un mese abbiamo aperto i cancelli, intorno al 9-10 di agosto del 2016. Questo token era tradabile. Appena aperto il mercato, sceso da $1,20. La gente diceva, questi sono 2 scappati di casa, figurati se ce la fa. Se lo sono venduto. Non tutti, però un bel po' se lo sono venduti. Però dopo un mese noi eravamo di nuovo il primo exchange per volume. E dopo un mese abbiamo fatto tipo il primo milione di profitti, che era tantissimo per l'epoca. Con quel milione abbiamo fatto il primo buyback di questi BFX. Chi lo convertiva in equity? A che valutazione lo convertiva? Avevano dato il valore della società intorno ai 190 milioni. Quindi sarebbe stato anche un investimento non male. Sì, perché avrebbero fatto poi un minimo 10x. Però, cioè, tu dici, questi sono stati appena bucati, figurati se ce la fanno a riprendersi. Noi abbiamo pubblicamente detto, ragazzi, è successo, però secondo me noi ce la facciamo, vi ridiamo tutti i soldi. E la gente ci ha dato fiducia, perché siamo stati super trasparenti, super aperti. Quindi, dopo il primo mese abbiamo preso 1 milione e abbiamo comprato 1 milione di BFX token. Invece di essercene 72, ce n'erano 71. Secondo mese, nel frattempo il volume continuava a aumentare, abbiamo fatto 4 milioni. Abbiamo comprato 4 milioni di token. Cosa è successo? Che il prezzo di questi BFX IOU dal 20 centesimi è passato a 30, 40, 50, 60. Poi dopo il terzo mese che facciamo più soldi, la gente ha iniziato a pensare, ma guarda che secondo me questi ce la fanno. Il prezzo di questo BFX token è arrivato quasi a $1, perché è il valore nominale, e noi poi abbiamo iniziato a vedere persone che convertivano in equity. La gente comprava questi token dal mercato, cercava di comprarli bassi per poi venire a noi e convertirli in equity. Noi in 7 mesi abbiamo pagato $72 milioni di
buco e poi da lì abbiamo comunque dato dividendi. Abbiamo pagato $1,50 di dividendi in praticamente 1 anno e mezzo. Avete idea di chi è il bastardo che vi ha fregato $100 milioni? Lì poi è la storia, secondo me, una delle storie più belle che possiamo raccontare. La cosa interessante del mondo blockchain è che Tu è tutto sai pubblico. perfettamente chi è in realtà. Molto di più. Ora stanno per andare in galera. Dopo 6 anni noi abbiamo messo su un team che seguiva questi bitcoin, perché sono 119.000 bitcoin, cioè da 72 milioni sono arrivati a 6 miliardi di dollari. Vale la pena cercarli. E abbiamo messo su un team che continuava a seguire le tracce. Il problema è che questi erano un po' scalter, cioè nel senso non ne muovevano tanti, ne muovevano un pochino, cercavano di fare un po' di riciclaggio di un pezzettino di bitcoin, perché tanto il bitcoin era salito di prezzo. A un certo punto riciclavano un pezzettino di bitcoin meno di $1.000 a botta e compravano le gift card della PlayStation di $900 per poi venderle a un altro. Cercavano di riciclare così. Buona fortuna arrivare a 6 miliardi in questo modo. Nonostante questo, hanno fatto un passo falso e nel 2022 sono stati arrestati. Noi abbiamo lavorato con Chainalysis, con l'FBI, con il Dipartimento di Giustizia. Nel 2022 li abbiamo trovati. Dove erano basati? A Manhattan. E se tu hai 6 miliardi di dollari, veramente vuoi stare a Manhattan. Ma erano americani? Erano uno russo e la moglie turca. Se li cerchi su internet sono 2 personaggi assurdi. Soprattutto lei, si chiama Razel Khan, ha fatto un sacco di video strani, rap. Li hanno restituiti i soldi? I soldi ora sono in mano al Dipartimento di Giustizia. Loro riceveranno la pena per incarcerazione e poi c'è il processo di restituzione in cui torneranno a Bitfinex questi bitcoin. Farete una grande festa, immagino. Sì, so che qualcuno vorrebbe scriverci un libro o farci un film. Netflix sta pensando di farci una serie. Ricapitolando quindi, poco dopo l'ingresso di Paolo, gli hacker rubano 119.000 bitcoin e per rimborsare i propri utenti Bitfinex utilizzerà i propri profitti, che nonostante il brutto colpo continuavano a crescere di mese in mese, riuscendo così a riparare il danno. Per capire come mai sono cresciuti così in fretta però dobbiamo parlare anche di Tether. Tether invece, come è nato e soprattutto gestire 2 progetti in contemporanea, dove mi sembra di capire che non è che fosse facile gestire Bitfinex. Come mai imbarcarsi in un altro progetto? Tether nasce da una necessità di Bitfinex, nasce sempre da un'idea di Giancarlo De Vasini. L'idea di Tether era quella di aiutare a far diventare il mondo Bitcoin un po' più professionale. Il mondo Bitcoin è stato il primo mondo trading 24/7, quindi avevamo la necessità di poter servire dei clienti che facevano arbitraggio. L'arbitraggio è un trader vende Bitcoin sulla piattaforma dove il prezzo è più alto, prende i dollari dalla vendita, li sposta questi dollari sull'exchange dove il prezzo è più basso e compra Bitcoin e avanti e indietro. Ed è un'attività che in realtà sta molto spesso in stand-by, però quando c'è alta volatilità è invece molto importante. È quasi un servizio per il mercato. Nel 2013, primo anno in cui Bitcoin ha superato i $1.000, c'erano spread di $100. Là sì che fa arbitraggio. Oggi ci sono i spread di $5, però l'efficienza è tale che anche con $5 oggi fai soldi. Ma il problema è che allora, nel 2014, l'arbitraggio non era possibile. Perché per muovere Bitcoin da un exchange all'altro, tu ci metti 10 minuti. Hai un problema molto più grande, è muovere i dollari da un exchange all'altro. Aspetta un giorno, aspetta 5 giorni o aspetta che c'è il weekend. Le banche sono chiuse durante il weekend. Con i dollari non era possibile. L'idea di Tether era, ok, abbiamo il Bitcoin, perché non usiamo la stessa tecnologia blockchain e ci mettiamo il dollaro sopra? Ok, frena un secondo, qua è un po' tecnico. Il problema era che sebbene gli scambi tra cripto fossero possibili in pochi minuti, per poter invece passare i dollari o gli euro tra 2 exchange ci volevano i tempi dei bonifici, quindi qualche giorno, e questo rendeva impossibile il lavoro di chi si occupa di fare arbitraggio, cioè chi si occupa di guadagnare sulla differenza di prezzo tra 2 exchange differenti. La soluzione a questo problema è stata creare una replica del dollaro su blockchain, in modo da non dover fare bonifici e scambiare direttamente sugli exchange. L'idea è semplice ma geniale e per i primi 2 anni nessuno se l'è fidata. Solo Bitfinex usava USDT. Tether ha creato il mondo stablecoin. È stato la prima stable. È stata la prima stable. È PayPal su blockchain. Per i primi 2 anni noi la pitchavamo agli altri exchange. Diciamo, guarda, usala perché così tantissimi non la mettevano nell'exchange. No. Poi fine 2016, quello ha aiutato un sacco Bitfinex anche. Poloniex, altro exchange, ha deciso di adottarlo. E magicamente, non magicamente, ma è un'ovvietà, i volumi di trading tra Bitfinex e Poloniex sono aumentati 10 volte rispetto a tutti gli altri exchange, perché la possibilità di muovere soldi era molto più efficiente. Se io volevo spostare da Bitfinex a Poloniex, al posto di dover ritirare dollari e rimettere dollari, facevo Tether. Quello ha dimostrato che l'idea funzionava. E lì in realtà è uno dei motivi per cui Bitfinex ha aumentato i volumi e poi è stato in grado, tra l'altro, di ripagare. Si sono fatti gioco a vicenda. Sì. Tecnologicamente come funziona una stable come la vostra? La nostra è molto semplice. Tu ci mandi $100.000 con un bonifico, mandi alla nostra banca, noi ti mandiamo 100.000 USDT e tu li puoi mandare in giro, li puoi spendere, ma ci sono 400 milioni di utenti al mondo di USDT. Nel momento in cui noi abbiamo i soldi, cioè il denaro ci arriva sulla banca, noi prendiamo e lo investiamo. E lo investiamo principalmente in buoni del tesoro americano a corto termine. Ad oggi Tether non è uno stato, non è una nazione. Ad oggi Tether è la 18ª nazione al mondo per quanto debito americano deteniamo. Ne abbiamo più di $100 miliardi. Quindi Tether non era una cripto su cui
cui speculare, ma semplicemente uno strumento pratico per spostare denaro su un coin non volatile come il Bitcoin. Uno strumento che si è rivelato utile non solo per l'arbitraggio, ma per moltissime altre cose. Era solo uno strumento. Un dollaro digitale, Certo. niente di più. Backed by Bonelli del Tesoro. Nel Quindi 2020 è successo qualcosa che tutti ci ricordiamo, la pandemia. E questo ha creato un problema geopolitico enorme, principalmente finanziario per tantissime nazioni. Ci sono 5 miliardi di persone ad oggi che vivono in paesi ad alta inflazione, pensa a Turchia, Argentina. 3 miliardi di persone al mondo non hanno un conto bancario, sono tantissimi. Noi cosa abbiamo realizzato? Noi USDT non lo vendiamo negli Stati Uniti. Se tu vai in America, le persone hanno conti bancari, carte di credito, carte di debito e 50 altri sistemi di pagamento. Quindi se tu vai lì e gli dai l'ennesimo sistema di pagamento, ti guardano e ti dicono: vabbè, tu vai al di fuori dell'America e chiedi a qualunque persona: preferisci la tua moneta nazionale o il dollaro? 99.9% delle persone ti diranno: voglio il dollaro. I 3 miliardi di persone che non hanno un conto bancario non è che sono brutte persone o hanno qualcosa da nascondere o hanno fatto qualcosa di male, semplicemente sono troppo povere per essere di interesse alle banche. Pensa a una persona che vive ad Haiti, guadagna $1,34 al giorno. Tu per mantenere un conto bancario devi generare commissioni alla banca per almeno $100 all'anno. Se tu fai $40 al mese, cioè campa a cavallo. Quindi un sacco di comunità nel mondo hanno iniziato a cercare delle soluzioni alternative. Volevano i dollari, sempre più difficile ottenere dei dollari cash, e poi il dollaro cash è un po' problematico perché te lo tieni in casa, te lo vengono a rubare, la gente lo sa. Poi con l'evoluzione e lo sdoganamento degli smartphone a costi bassi, anche nei paesi più poveri, anche se non hanno un conto bancario, hanno uno smartphone. Quindi USDT Tether è diventato il dollaro per tutti questi. Noi figurati che fino al 2022 non avevamo neanche un reparto marketing. Più di 100 milioni di utenti nel 2022, ad oggi sono più di 400 milioni. E tra l'altro queste sono persone che la lira turca ha perso l'80% del proprio valore contro il dollaro americano in 5 anni. conservano i loro soldi in quel modo, è l'unico modo che hanno per farlo. E c'è chi lo faceva con il Bitcoin, ma chiaramente poi è esposto alla volatilità, invece col Tether è perfetto. Esatto, loro non vogliono speculare, non vogliono comprare Dogecoin, Solana, tutti questi Vogliono i loro soldi. Esatto, dicono: io lavoro tutto l'anno e alla fine dell'anno sono più povero rispetto all'inizio dell'anno. Quindi, sebbene lo scopo iniziale di Tether fosse quello di facilitare gli scambi tra diversi exchange, in realtà poi sono velocemente diventati anche un modo per tantissime nazioni alternativo al conto in banca per conservare dollari al posto della propria valuta. Numeri attuali, che numeri fanno profitto sia Tether che Bitfinex? Tether, negli ultimi 2 anni abbiamo fatto un profitto di circa 12 miliardi di dollari su una capitalizzazione di Profitto mercato. vuol dire vero profitto? Sì. Wow. Il conto della serva è questo. Abbiamo ad oggi circa 119 miliardi di dollari in gestione. Più di 100 sono investiti in buoni del tesoro americani. Buoni del tesoro americano rende il 5,5%. 5 miliardi e mezzo l'anno, proprio così, puliti, che ti arrivano. Tutto profitto quello. Ed è la cosa più sicura che tu possa fare. In azienda siamo 100 persone. La maggior parte delle persone sono compliance, legal, quindi legali, un po' di sviluppatori, e investimento. Però la parte investimento è molto 100 semplice. persone. Sì. Pensavo molto di più. Noi collaboriamo con 180 dipartimenti di polizia nel mondo, in più di 45 paesi diversi. Non c'è nessuna istituzione finanziaria che ha uno spettro di collaborazione così ampio come il nostro. Come mai? Come facciamo a essere così efficienti? Perché la cosa bella della blockchain è che è tutto pubblico. Cioè tu puoi utilizzare gli strumenti automatizzati per vedere, tracciare tutte le transazioni e poi effettivamente collaborare con la giustizia. Cioè se tu sei una banca, la polizia viene da te e ti dice: fammi vedere quel bonifico che è andato in un altro stato. Good luck che andare esatto, andare a chiedere, non esci più. Invece con il strumento blockchain noi siamo infinitamente più scalabili, perché tutto lì è indelebile quello che è successo. Non sono tante le aziende con miliardi di profitto e così pochi dipendenti. Questo è un raro caso di pura scalabilità di un progetto tecnologico, dove più utenti non aumentano la complessità, se non nel reparto legal, appunto. Gli enormi profitti degli ultimi 2 anni sono chiaramente anche dovuti all'aumento dei tassi di interesse della Banca Centrale Americana. In ogni caso, gestire centinaia di miliardi inevitabilmente ti rende qualche miliardo, a prescindere da quali siano i tassi di interesse. E farlo in solamente 100 persone è qualcosa di pazzesco. Il resto del profitto da dove viene? Principalmente abbiamo comprato Bitcoin e oro. Facciamo che compriamo Bitcoin e oro con parte dei profitti, e quelli si sono aggiunti e hanno moltiplicato i profitti. Noi abbiamo comprato l'oro 4 anni fa, ora da 1800 è passato a 2006. Ok, quindi vuol dire che i vostri profitti provengono o per i buoni o per i vostri asset da ritorni sugli investimenti. Esatto. Al contrario, se dovessero andare male questi investimenti siete molto esposti, giusto? In realtà noi abbiamo fatto questi 12 miliardi di profitti, mica ce li siamo messi in tasca. Li avete reinvestiti? Li abbiamo tenuti nella società. Quindi in realtà lo stablecoin ha una capitalizzazione di mercato di 119 miliardi, ma noi nella società abbiamo 12 miliardi in più. Noi abbiamo un extra buffer. Se Bitcoin andasse a zero, e in questo momento prenderemo 4 miliardi sui 12 che abbiamo di più di quel cuscinetto. Miliardo più, miliardo meno, ok. Siamo estremamente conservativi. Mi stai parlando di Tether in questo momento? Sto parlando di Tether. Bitfinex? Bitfinex fa un po' meno soldini perché il mondo degli exchange è molto più competitivo, fa un ritorno di circa 100 milioni l'anno. Non conosco
Conosco molte persone che sono nella lista dei miliardari di Forbes. Che calcoli fanno? Sono corretti? Ti senti giustamente messo là dentro? Non vorresti esserci? Sarebbe meglio non esserci? Io sono così e guido ancora la mia vecchia macchina del 2015. Vorrei non esserci, o comunque non sono interessato, sono ancora legato alle mie radici di ragazzo di campagna. Io non ho mai condiviso quante quote ho di Tether e di Bitfinex, quindi non so che calcoli facciano, però secondo me fanno un'approssimazione per la posizione che tu hai nell'azienda, pensano che la capitalizzazione di mercato dello stablecoin sia necessariamente proporzionale alla valutazione dell'azienda. Secondo me può essere anche sensato, quello più o meno quanto ci hanno valutato. Alla fine, finché non vendi le quote... Io li chiamo soldi le monopoli. Non ti sei mai messo di notte a dire quanto valgo in tutto? Secondo me ci sono cose molto più interessanti. Valgo in base a quello che posso creare. Ogni secondo che ho a disposizione della giornata tiro fuori un altro progetto, un'altra idea, infatti prima o poi mi spareranno in azienda per questo. Non hai mai venduto niente? Un po' avrei venduto di quote, di cripto. Ma giusto per Quanto pagare basta? le spese. Sì, Ok. sì. Bitcoin e azienda per me è tutto. Quindi il grosso del patrimonio di Paolo è bloccato nelle aziende, Bitfinex, Tether e probabilmente altri progetti in cui ha investito. Utilizzi le cripto in che modo? Magari essendo un super user, fai delle cose che gli altri non fanno. Mi hai comprato qualcosa di gigantesco in cripto? Poi siamo a Lugano. In Lugano abbiamo creato il Plan B. Plan B come termine a me piace molto perché secondo me è veramente importante avere sistemi resilienti e avere un'opzione B. Tutta la tecnologia che abbiamo oggi a disposizione, che usiamo, WhatsApp, tutti questi strumenti, appena c'è un problema serio nel mondo smetteranno di funzionare. La tecnologia ci fallirà nel momento in cui ne avremo più bisogno, e tutta la tecnologia è stata costruita per il best case scenario, quando non ci sono catastrofi, quando avremo bisogno di più della tecnologia, quando padri vorranno parlare con i figli perché in situazioni veramente difficili niente funzionerà. Quindi il concetto del Plan B è più un'idea, più un movimento tecnologico che vuole andare a spiegare alle persone che forse la tecnologia deve essere costruita per il worst case scenario, e quindi abbiamo voluto creare questo movimento che ora si sta espandendo anche nel Salvador e in altre parti del mondo. Faremo il Plan B Forum qui a Lugano il 25-26 di ottobre, e come parte dell'iniziativa qui abbiamo anche portato pagamenti in Bitcoin e stablecoin ai commercianti. Sono più di 350 commercianti qua a Lugano che accettano Bitcoin, USDT e Luga, che è lo stablecoin locale. È un po' uno esperimento sociale. Come ha dimostrato Tether, quello che importa sono le persone, cioè le persone sono il nostro asset più fondamentale e le persone hanno problemi reali nella vita reale, e quindi se noi non testiamo queste nuove tecnologie, se rimangono solo per gli addetti ai lavori, non sapremo mai se stiamo facendo un buon lavoro o meno. Il caso di FTX in che modo vi ha impattati, se vi ha impattati? Quasi niente, nel senso che è stato molto interessante vedere come lui in primis, ma FTX come exchange erano un po' gli idoli delle folle, no? Ero un grande fan, devo dire, di SBF. E ogni tanto ti fa pensare come l'apparenza inganna, no? Quindi in realtà un personaggio può essere costruito e in realtà poi dietro la sostanza non supporta l'idea. Avevi previsto qualcosa, oppure è stata anche per te una sorpresona come per tutti? Secondo me era troppo perfetto per essere vero. Era un competitor, no? Quindi da fuori dicevate, ma cosa stanno facendo, immagino. Il problema è che è un competitor, ma noi sappiamo benissimo come funziona un exchange perché ne abbiamo uno e i numeri non quadravano. Però quando tu lo dici e sei un competitor, la gente dice vabbè, ma è chiaro che lo dice. Esatto. Ma io a febbraio del 2022 avevo detto, secondo me Terra Luna è una cattivissima idea, e anche lì mi hanno detto vabbè, ovviamente si mangerà Tether, e è chiaro che dici così. Cosa fai durante la giornata? Quali sono le tue mansioni? Quindi lavorativamente parlando. E poi, diciamo, accorpo la domanda anche la parte non lavorativa, quindi extra lavoro, extra cripto, cosa ti piace fare, cosa ti piace leggere? Lavoro per il 99% del mio tempo. Secondo me, io considero Tether un'opportunità che capita una volta in 100 anni. Con Tether, dallo stablecoin, ho iniziato a investire in artificial intelligence, quindi abbiamo comprato per più di 1 miliardo la maggioranza di una società che ha più di 20.000 GPU, ambito AI, motivo per cui mi preoccupa le AI. Secondo me è una delle cose più fantastiche e incredibili che abbiamo creato, ma ho visto già come è stata utilizzata in modo politico. Questo ci ha portato a fare un investimento abbastanza importante per dare opportunità a società che vogliono essere apolitiche. Abbiamo messo su un team AI nostro che sta sviluppando un progetto AI, un sistema che può girare dal tuo cellulare al tuo computer al cloud, quindi mantenendo il livello di privacy che tu voglia, quindi che può utilizzare modelli piccoli fino a scalare modelli con sempre più parametri. Io durante la mia giornata penso a come portare l'idea che ha in realtà creato USDT, che è stata un'idea di disintermediazione, di resilienza, ad altri aspetti del mondo tech. La mia mansione è strategizzare, creare tecnologia e trovare le persone, assumere le persone giuste per portare avanti questa tecnologia. Quindi questo sono i tuoi investimenti. Nella vita di tutti i giorni il tuo lavoro in che consiste? Coordini persone, scrivi codice, pensi? Un po' tutto, cioè coordino persone, in realtà ideo i prodotti, cioè praticamente il 90% dei nuovi prodotti siamo io e Giancarlo che li ideiamo, e poi il coordinamento delle persone che poi devono eseguire, devono creare poi
appunto devono poi eseguire sulla visione, costante monitoraggio, poi appunto parlare con le istituzioni, con ministri delle finanze, collaborazione con governi, con queste cose ovviamente il ruolo anche di rappresentanza. Non scrivi più codice? Scrivo ancora un po' di codice, però Non c'è tempo. 3-4% del mio tempo durante la giornata. Quel poco che c'è extra lavoro, cosa ti piace fare? Sono sempre stato uno sportivo, gioco a calcio, ma mi piace sciare, faccio un po' di box. La box mi piace perché è uno di quegli sport dove se non stai attento ti prendi un pugno, quindi è uno dei pochi momenti in cui non penso al lavoro, perché se non mi focalizzo su quello che sto facendo mi cartellano. Questa chiacchierata per me è stata un'occasione rarissima di parlare con un protagonista di un settore che ormai è così grande. E veramente ormai Paolo è tra i numeri uno in questo settore. Potergli fare tutte le domande che volevo e ascoltare la sua storia mi ha veramente ispirato. Se vi piacciono queste interviste ho fatto un'intera serie sugli imprenditori, per cui andatevela a vedere, ci sono un sacco di altre storie interessanti. E inoltre scrivetemi in un commento se vorreste un episodio 2 con Paolo, dove magari gli faccio altre domande e approfondisco altri temi. Ci sono un sacco di altre cose che vorrei chiedergli.